Tempo verrà in cui, con esultanza, saluterai te stesso, arrivato alla tua porta, nel tuo proprio specchio, e ognuno sorriderà al benvenuto dell'altro e dirà, siedi qui, mangia. Amerai di nuovo lo straniero che era il tuo io, offri vino, offri pane, rendi il cuore a se stesso, allo straniero che ti ha amato per tutta la vita, che hai ignorato per un altro e che ti sa memoria. Dallo scaffale tira giù le lettere d'amore, le fotografie, le note disperate, sbuccia via dallo specchio la tua immagine, siediti, è festa, la tua vita è in tavola.